Ho i poteri di Supergirl! E io voglio riprogrammare Oracle per riconoscere i miei comandi vocali, revisionare i sistemi della mia navicella e mangiare un'intera torta a rabarbaro. Hai i miei poteri! Tranne per quella cosa della torta. Dobbiamo trovare un modo per farvi riavere i vostri poteri. Raven potrebbe provare a invertirli. Neanche per sogno. Già, per me è lo stesso. Ho voglia di spiccare il volo adesso. Andiamo, Supergirl! Ops! Non lasciarmi cadere! Sono fragile! È stato davvero strano. Ti ho sentita! Salve, commissario! Ciao, mamma! 227 miglia orarie! Batgirl? Dai! Fammi vedere che sai fare! Forse ho un'idea. Ah! Aiuto! Aiutami, Supergirl! Ci penso io! Oh! Oh! Così? No! Basta! Oh! Che dolore! Sei decisamente irrazionale e Platinum l'aveva detto. Vero, Platinum? Vero, l'avevo detto. Oh no! Come li fermiamo? Batgirl, puoi magnetizzare i robot come l'altra volta. No, non sono alimentati dai computer. Li alimentano i... Cryptomite! Ci vuole la soluzione! Frost! Ivy! Venite! Venite! Prendete la soluzione anti-cryptomite. A lui ci penso io. D'accordo. Da questa parte, 8-bit! Un gimento. Un gimento. E che cosa state combinando voi due? Cuccio un mantello E io costruisco una cintura multiuso Un eroe deve avere le sue armi Una nuova versione di voi Due nuove versioni di voi Nessuna traccia di Mera o Siren Dobbiamo trovarle prima che causino altri guai Cercale più in fretta che puoi Contaci Se Batgirl non le trova costruirò io qualcosa Un radar sintonizzato sulla loro traccia termica Torta supercifo Quel dolce dolce ripieno di quinoa Tutto in crosta di meringa di cavolfiore Ce n'è rimasta solamente una fetta Eh, torta Che ne ha bisogno? La mia mente dice non usare la visione termica sugli amici Ma il mio stomaco dice Torta Ehi! Ah! Ah! Non così in fretta Oh! Wow! Che bella presa Grazie, mi sono allenata E presto mi allenerò su quella torta Quelle due sono impazzite Non mi fermerò Non ci riuscirai Che sciocchezza Possiamo dividerci la torta Hai ragione Vieni qui Come disse una volta una famosa ragazza Mangio io la torta Forza squadra È nostro compito chiudere la fossa Fermi! Lancio del martello Resto sì che è usare la testa Sei fritto, brutto pesce Ci serve un piano Pensa, pensa, pensa Ci sono Uso la vista calorifica Vista calorifica Non raggi X Occhi, svegliatevi Fa qualcosa O diventeremo cibi per pesci Grazie a me Trionzintos Accidenti Accidenti Anche quando la super credulona era nuova Era molto più portata per la vista calorifica di te E nessuno sapeva studiare una strategia al volo come il vero pipistrello Stai pensando quello che penso io? Sarà meglio ritornare noi stesse Raven, puoi invertire l'incantesimo Posso provare Ma devo concentrarmi Fizzboy Prova a distrarre le distrazioni con un diversivo Mentre ci prendiamo del tempo tra ragazze So benissimo cosa devo fare, Harley Quinn Sono un mostro degli abissi Per caso ne volete un pezzo? E allora ve ne darò un pezzo Quello che serve a Beast Boy per cucinare Venite qui, fratelli Il mostro distrugge tutto Venite, pesciolini, pesciolini Puoi farcela, tenebrosa Usa il potere di capovolgimento su loro due Azra, Dmitri, onzintos Ti senti diversa? No, voglio la torta a rabarbaro Forse devi dire le parole magiche al contrario? Ma è assurdo Dai, prova Tarazza, Neuer, Team, Sotmitz Scusate Non dovevo venire Non dovevo lasciare il mondo sotterraneo Sono brava sola a combinare pasticci I pasticci fanno parte dell'insegnamento Frequentiamo la Super Hero High Proprio per imparare cosa fare E per fare nuove amicizie E finché avrò la mia migliore amica a mio fianco Non succederà niente È davvero molto bello Grande, Giovane Penebrosa Tocca a te adesso Azra, Dmitri, onzintos Ha funzionato? Fammi provare Attenta ai capelli, occhioni potenti Ops, scusami Ci sono Ho in mente un piano Trico Wow, ma guarda che meraviglia Il merito è dei miei genitori Io ho solo aggiunto qualche accessorio Che magnifico esemplare Oh, c'è una piccola macchia qui Rovina la bellezza della tua navicella Grazie I polviscoli di criptonite cristallizzata Si insinuano ovunque Lina, consulente tecnologica Oh, hai preso il vecchio posto di Batgirl Benvenuta Una chiamata d'emergenza da Batgirl Evidentemente è nei guai È ora di mettere alla prova questa navicella Piacere di conoscerti, Supergirl Io e te Soci nel crimine Insieme si supera Ogni limite La tua chiamata sul dispositivo di tracciamento Mi ha condotta dritta da te Appena in tempo Voleva che cantassi con lui Avevo preparato anche le tazze con il nostro logo Purtroppo per te dovrai usarle in prigione L'unità crimini speciali verrò a prenderti Quindi non sarai la mia partner? Scusa, Falena assassina Ma ho già la migliore partner del mondo Super migliori amiche! Grazie a tutti! Grazie a tutti! Grazie a tutti! Ciao!